messaggio della madonna 5 agosto 2020 la nostra santa madre è venuta ancora una volta dal cielo a comunicarci il suo appello per tutti i suoi figli del mondo intero la pace miei figli amati la pace figli miei io vostra madre vi chiedo ascoltate i miei appelli alla preghiera il mondo è ferito dall'odio e dalla violenza e si è lasciato corrompere da satana a causa del denaro del potere dell'ambizione e dell'egoismo tornate il signore con il cuore pentito per tutti i vostri peccati rinunciate al male e agli ingani di questo mondo per poter meritare l'amore e il perdono del mio divin figlio decidetevi per dio perché la sua pace e il suo amore colmino i vostri cuori e vi guariscono dalle tante ferite della vostra anima causate dai vostri peccati e dalla vostra disobbedienza alle sue leggi divine figli miei il demonio sta preparando grandi conflitti non solamente in una determinata regione della terra ma mondialmente coinvolgendo molti paesi pregate per la pace pregate per la conversione dei peccatori il mondo è vicino a grandi conflitti e grandi sofferenze come mai avvenuto prima hanno costruito armi terribili che possono eliminare molti dei miei figli in pochi secondi gli orgogliosi e i potenti vogliono eliminare voi e le vostre famiglie lottati contro ogni male pregando il mio rosario consacrando vi giornalmente ai nostri tre sacri cuori e digiunando e io il mio sposo giuseppe chiederemo per tutti voi davanti al trono di mio figlio gesù convertitevi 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 perché i tempi dei grandi dolori si stanno compiendo davanti ai vostri occhi e molti continuano increduli col cuore indurito davanti a dio perché fanno più la volontà di satana che non la volontà del signore e non fanno parte delle pecore di mio figlio gesù perché sono stati corrotte dagli errori dagli inganni del mondo non vi lasciate ingannare né corrompere siate di dio lottati difendete la verità e mio figlio sarà sempre con voi vi aiuterà e vi benedirà benedico tutti nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amè